E' un clavo! E' un clavo del tavaro! Fanno fare una farandola? Sì, una farandola! Avete voglia di una farandola? C'hanno invitati così per fare una farandola! Fanno fare una farandola! La sapete fare una farandola? C'è uno fa capitano, gli altri vanno dietro... ...mi sai qui! E' Capitani! E' un testo capitani! E' un capitane qui, di capitani... C'è una miraria... Grazie a tutti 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 Grazie a tutti